Luca Parlatini oggi, dopo 2 sconfitte consecutive, è arrivata una grande vittoria per 3-1 dopo un grandissimo match equilibrato con l'Alta Frate Padova. Sì, sapevamo che era una bella squadra quella di Frate. Abbiamo sofferto nel primo set, soprattutto nei fondamentali di ricezione e difesa, dove non riuscivamo poi a costruire gioco, ma dal secondo set in poi abbiamo cambiato marcia ed è stata una gran bella partita. E dopo questo periodo molto travagliato che abbiamo passato ci voleva proprio. Infatti è stato, come abbiamo detto, un match molto equilibrato. Possiamo dire che il vero dominio è stato tutto nel quarto, soprattutto con quella lunga sequenza di set di Sharon. Sì, beh, il vero dominio, guarda, Sharon oggi ha avuto una continuità al servizio incredibile. Quest'anno forse delle sequenze del genere non le aveva ancora fatte. E io sono molto contento soprattutto perché le serviva come iniezione di fiducia dopo 40 giorni di stop e un rientro che comunque richiedeva tempo per ritrovare la condizione. La prossima partita sarà contro l'Argentario, quindi ci sarà un importantissimo derby a Trento. Sì, a parte il discorso del derby, noi andiamo là per fare 3 punti perché sono quelli che ci servono per la classifica, a prescindere da derby o no. Grazie Luca, in bocca al lupo. Grazie, Crepi.